ma il nome del padre del figlio e dell'antico figlio madonna mia se Dio l'ha purificato l'ha purificato come si sente? mi sono ancora più drogato perfetto oh sento battaglia ragazzi che succede? oh stanno attaccando veloci proteggete fate attenzione attenzione indietro indietro no stai rubinando l'ecosistema fermati guarda i pesci come è possibile? che cazzo avete fatto? l'ho stato io te lo so ogni la notte è cieco questa gloria all'antico Dio che sia con noi che protegga quest'anima venite venite ragazzi andiamo gloria all'antico Dio che questo peccatore venga perdonato gloria all'antico Dio che questo peccatore venga perdonato gloria all'antico Dio gloria all'antico Dio decisa accadrebbe pronti oh cavolo vai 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 attaccate vai truppe oh kit è morto kit è morto in me grazie a me grazie man grazie a chi sa maio ti sto fendendo ti sto fendendo maio ti sto fendendo maio ti sto fendendo maio ma è velocissimo questo maio sono con un cuore oggi dobbiamo tornare al villaggio sono troppi non possiamo farli avanzare ma sei scemo dobbiamo fermarli in qualche modo dobbiamo uccidere almeno la metà delle sede dobbiamo uccidere la metà delle sede dobbiamo uccidere la metà delle sede fidati oh io ho già visto aspe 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 ok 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 Ragazzi Un applauso agli sposi Un applauso agli sposi Ho pure i vitti maschi Una faccia che i momono server Vai giù Lasciali me i bastardi Oh raga No le mazzate no La nave raga dobbiamo prendere la nave No è morto un altro raga Siamo rimasti in pochi Raga ritirata raga abbiamo perso tutti i uomini Prendete la nave via Via ragazzi via via Raga dobbiamo andare Via Grande signor vescovo vieni Veloci veloci Raga abbiamo perso via Salvate la roba degli altri andiamo via Salve che succede? Come si chiama? Oh ma che è successo Ammino? Ammino che è successo? È successo che avendoti morso ti ho trasmesso la stessa malattia che aveva No il carbovirus No no voglio morire Via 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 Non è mai amare via Via Sì Guardate conquanti di metterla al crema quando va a mare A beh basta Chiavino Non mi piace da avere il dolore Ma giusto, per completare il discorso l'ultima bussina mi dà una bella leggendale Oh, non ci credo Dorata Pizza È pure forte per il mago, solo che non lo userai mai Sì, vabbè, però non la disincanto, sei una carta utile Ma ci ho fatto questo mollone, ma si andava proprio un pesciolone Ma ieri ho visto una valloncela, camarizzo troppo bello E ieri sera, che ho già fatto? Ma ho già fatto pure una canna Ma quando amico malecava, ha già visto questo fantasma Mi chiamavano Valerio Milionario, sono chiuso a fare una rapina, insieme a Cirocar No, adesso Ma amico malecava, mi pareva una scarpa Mi chiamavano Valerio Milionario e non mi faceva che guardia Io mi facevo con panze e carle Caso proprio gente guardare Non in modo offensivo Ma così, mi sentiva Io con loro mi facevo rapina Infatti sono fatta una mappina Ma quando hai visto il caccio Hai già capito che era meglio una zattara Saluta la webcam Vedete come sei bravo tu A fare il danciatore Ano, shalom, insu, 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 insu... A fare il d'altion Ma quando hai visto il caccio Mi chiamavano Valerio Milionario Aaaaaa Aaaaaa Mu chiamavano Valerio Aaaaaa Muc chiamavano Valerio Muc chiamavano Valerio Muc chiamavano Valerio Oh my god